5, 4, 3, 2, 1, via, sinistra 4, apre lunga, sinistra 4 lunga su Cunetta, dosso 40, destra 4, destra 3, sinistra 6, destra 5 lunga, si restringe e diventa 30, un convivio 40, sinistra 4 su Cunetta, sinistra 3 lunga, si apre sul dosso 60, destra 2 mezza lunga, sinistra 4 80, destra 3 sul dosso Cunetta 60, destra 5 80, destra 4 non tagliare, sinistra 6 non tagliare, destra 5 lunga, attenzione, dosso 40, destra 3 poi tornate sinistro aperto, destra 3 sul dosso 40, sinistra 5 su Cunetta 40, destra 3 mezza lunga sul dosso, sinistra 6, destra 6 dritto per 100, sinistra 4 lunga discesa, si restringe e diventa 300, sinistra 3, destra 5 si restringe e diventa 3, dosso Cunetta 40, sinistra 4 lunga 60 su Cunetta, destra 6 lunga, si restringe e diventa 4 su Cunetta, 40 dosso, 100 dopo Pibio, sinistra 4 continua a frontale e si restringe su Salto, 150 su Cunetta, destra 5 lunga sul dosso, attenzione, della sinistra su Salto, 130 Cunetta, ponte 40, sinistra 5 su Cunetta, rallenta 40, attenzione, sinistra 4 lunga, si restringe e diventa 3 non tagliare, destra 4 non tagliare 130, sinistra 4 dopo Pibio, 100, dosso 100, attenzione, frena prima della gata, l'angolo a destra 60 dopo Pibio, si stringe da qui, destra 4 lunga, tieni la sinistra sul dosso lungo, destra 6, 80, sinistra 6, mezza lunga su Cunetta, non tagliare, destra 6 non tagliare Cunetta, sinistra 6, destra 5 non tagliare, attenzione, sinistra 6 sul Salto, curva difficile, convenza, sinistra 6 su Cunetta e destra 6, sinistra 6 sul lungo, dosso, 80 su Cunetta, destra 6 lunga su Cunetta, sinistra 6 sul Cunetta, curva per 80, dritto per 80, sinistra 5 sul Cunetta, attenzione, 60, frena addosso, poi destra 3 non tagliare, 40, sinistra 3 lunga, 60 addosso, destra 4 nell'appostamento, 130 su piccolo dosso, sinistra 5 lunga, non tagliare, occhio 60, destra 3 sul dosso, continua sul dosso, 60 su piccolo dosso, sinistra 6, destra 6, mezza lunga su Cunetta, sinistra 4, mezza lunga sul dosso, 80, occhio dosso, destra 3 nell'appostamento, si restringe 60, sinistra 4, mezza lunga su Cunetta, sinistra 4, destra 2, apre su dosso, sinistra 5 lunga, si restringe 3, destra 4, mezza lunga, sinistra 1, si apre e si restringe, poi destra 3, 60 ponte, destra 4 nell'appostamento, dosso, salto, forse 60, destra 5 lunga sul dosso, Cunetta, attenzione, 60, chiedi la destra sul dosso, Cunetta, 40, sinistra 6, 60, destra 5, mezza lunga, su Cunetta, 60, sinistra 6 e dosso, forse salto, 60 su Cunetta, sinistra 5 lunga, continua sul dosso, Cunetta, 40, destra 3 lunga, dopo Pibio si restringe, sinistra 6, destra 5 lunga, dosso, Cunetta, sinistra 6, dritto nell'appostamento, sinistra 4, 40, attenzione, sinistra 5 lunga, si apre sul dosso, salto, destra 4, mezza lunga, dosso, dosso, destra 3, su Cunetta, 60, attenzione, sinistra 4 sul dosso, salto, si apre 80, sinistra 4, continua per 80, indosso, destra 3, poi sinistra 2 lunga, Cunetta, destra 3 stretta, non tagliare, poi dosso, salto, sinistra 5, mezza lunga, su Cunetta, destra 4, mezza lunga, sinistra 5, mezza lunga, sul dosso, salto, 40, destra 4, mezza lunga, sinistra 6, sinistra 6 lunga, poi stai al centro sul grosso, salto, 80, destra 4, si apre e si restringe, su Cunetta, attenzione, curva a sinistra 3, su Cunetta, sinistra 3, mezza lunga, si apre, destra 3, sinistra 6, piedi la destra, sul dosso, Cunetta, 60, attenzione, Cunetta, poi sinistra 4, si restringe, diventa 3, sul dosso, curva difficile compensa, destra 2, mezza lunga, sinistra 3, si apre, 60, sul dosso, lungo, destra 5, 80, al dosso, sinistra 4, si restringe, sul dosso, 60, su Cunetta, destra 5, 80, nell'affossamento, occhio, destra 4, sul dosso, si apre e continua, con 80, sinistra 5, su salto, destra 5, poi destra 5, stai all'interno, destra 5 lunga, continua, su Cunetta, e sinistra 5, 40, grossa Cunetta, destra 5 lunga, 40, Cunetta, affossamento, destra 4, sul dosso, Cunetta, 60, su Cunetta, sinistra 5 lunga, continua, sul dosso, forse salto, 40, traguardo, e sinistra 5 lunga, 5, 4, 3, 2, 1, via sinistra 3, destra 2 si restringe diventa 1, sinistra 4 mezzalunga, destra 4 lunga, attenzione dosso sinistra 3 si restringe, destra 5, destra 4 mezzalunga su punete 60, sinistra 3 nell'avvallamento si restringe diventa 2 su dosso 80, occhio destra 4 mezzalunga su dosso, sinistra 6 su piccolo salto, destra 6 60 su piccolo dosso, attenzione sinistra continua su due dosi 80, destra 4 mezzalunga 130 dritto su piccolo dosso, sinistra 4 nell'avvallamento stai all'interno dosso 60, destra 3 mezzalunga 40, sinistra 3 non tagliare poi dosso 60, destra 6 80, destra 6 su punetta continua per 80, sinistra 6 lunga su punetta 80 su punette, attenzione destra 6 su dosso lungo, sinistra 6, attenzione destra 5 su piccolo salto e piccolo salto, destra 5 su salto curva difficile e complessa, sinistra 5 poi destra 6 punetta, sinistra 5 e destra 6 mezzalunga su punetta non tagliare 80, sinistra 5 tienila dentro su punta dosso, attenzione sinistra 4 lunga si apre dopo un bivio 60, attenzione curva angolo a sinistra e ritardo si restringe, 100, dosso 100, destra 4 dopo un bivio 130, sinistra 4 non tagliare, destra 4 si apre e continua per 80, 60 ponte 130, tienila destra su salto, sinistra 5 lunga sul dosso, 150 su punetta attenzione, attenzione frena, dosso destra 4 continua per 80, 100 dopo un bivio, dosso forse salto 40, sinistra 4 mezzalunga su punetta si apre, 60 punetta destra 4 lunga, destra 4 lunga oltre bivio si restringe, dosso e sinistra 4 mezzalunga 40 destra 3 100 destra 3 lunga, apre sul dosso dritto per 100 attenzione punetta, sinistra 4 destra 5 sinistra 3 si restringe sul dosso, destra 5 su punetta 40 attenzione, sinistra 3 sul dosso, tornante destro aperto sinistra 3 60, dosso 40 sinistra 5 lunga, attenzione destra 6 su punetta, sinistra 4 mezzalunga non tagliare 80 sinistra 5 40, sinistra 3 sul dosso, punetta 80 attenzione destra 4 sul dosso, dopo un bivio, sinistra 2 mezzalunga e dosso destra 3 lunga, su punetta si restringe, destra 5 sul punetta 40 sinistra 3 lunga, dopo un bivio si apre destra 6 sinistra 3 lunga, destra 4 sul dosso, punetta si restringe e diventa 2 destra 3 sul dosso, altra guarda attenzione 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 attenz